Oggi ho anche l'onore di presentare in anteprima al Consiglio il nuovo corso presentando le giunte direttamente al Consiglio regionale. La lunga attesa, durata 29 giorni, finisce questa mattina alle 10:40, quando il presidente del Veneto, Luca Zaia, davanti ai 51 consiglieri regionali, svela a Palazzo Ferrofini i nomi dei 10 assessori. Non mancano le sorprese, con 8 di loro al debutto. Gianluca Forcolini è il vicepresidente, oltre che assessore al bilancio. Giampaolo Bottacin, bellunese, si occuperà di ambiente. Cristiano Corazzari, il più giovane, con i suoi 39 anni, viene dal Polesine e segue cultura e sport. Forcolin, ex sindaco di Musile di Piave, si occuperà anche della bonifica di Porto Marghera e della legge speciale di Venezia. Ho anche la delega per i rapporti istituzionali, quindi con la città metropolitana. Un altro tema molto importante che ci vedrà coinvolti da qui a breve con Brugnaro per lo statuto definizione, e qua mi preme già il lavoro importante sarà quello di dare pari dignità a un intero territorio, perché abbiamo 44 comuni. Due padovani, Roberto Marcato si occuperà di commercio e di valorizzare le piccole e medie imprese, mentre Giuseppe Pan, prima eletto consigliere, poi escluso per un ricorso, ma che in settimana si rivolgerà al TAR, si occuperà di agricoltura. Federico Caner, trevigiano, dovrà valorizzare il turismo ma anche attuare il programma elettorale. Luca Coletto è uno dei due assessori confermati, l'altro è Elena Donazzan. Entrambi manterranno le stesse deleghe. Il veronese si occuperà di sanità, colonna portante del bilancio. L'altra confermata è una delle 3 donne, la vicentina Elena Donazzan, che si occuperà di istruzione, edilizia scolastica e lavoro. Al debutto in giunta le altre 2 donne, Manuela Lanzarin, vicentina, le prese con volontariato, no profit e flussi migratori, ed Elisa De Berti, avvocato da 10 anni, sindaco del piccolo comune veronese Isola Rizza, 3.000 anime, recentemente a capo di movimento contro le troppe tasse. Zaia rivendica l'autonomia nella scelta degli assessori. Ringrazio i partiti che mi hanno assolutamente lasciato totale e piena libertà nelle nomine, e penso che dalle nomine si sia capito. Dei 10 assessori 4 sono esterni, cioè non consiglieri: Caner, Corazzari, De Berti e Pan. Quanto ai partiti, ben 6 sono assessori della Lega, 3 della lista civica a sostegno di Zaia e 1 solo di Forza Italia. Quanto alle province, Vicenza, Padova e Verona hanno 2 rappresentanti in giunta, mentre Venezia, Treviso, Belluno e Rovigo si fermano a 1, anche se è trevigiano il presidente Zaia, che ha già anticipato le prime 20 proposte di legge, dall'abolizione dell'assegno di fine mandato e del vitalizio per i consiglieri alla revisione di tutti i project financing, cioè le opere che coinvolgono i privati. La sfida sarà il lavoro, 170.000 lo cercano in Veneto, e l'aiuto ai giovani, pronti 1.300 milioni da stanziare per il rilancio, possibilmente con la collaborazione di un'opposizione che Zaia giudica già positiva. La voglio forte e disponibile al dialogo. Ho apprezzato l'opposizione con gli interventi fatti, a iniziare da Alessandra Moretti, di questa collaborazione. I veneti da noi si aspettano leggi, si aspettano discussioni, ma si aspettano leggi e che si risolvano i problemi. Uno per tutti il lavoro.